Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Cuccio riporgiamo le nostre ultime speranze nelle tue mani e riporgiamo le nostre ultime Speranze nelle tue mani, un K, dammi un BJ, dammi un BJ, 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 un asso Bello il 20 però, solido Solido cazzo, solido, solido, solido Siamo ancora vivi forse, vediamo, se la cucciola non fa magie Se la cucciola non gli parte l'Harry Potter della situazione Ok, se mo' piglia un altro 8, bestemmio Non ho messo da parte chissà quanto, ma qualcosa mi sono fatto Grazie Parseval per l'abbonamento, benvenuto Sì, non ho spammato i comandi in chat, Sara, non c'è bisogno, grazie Ma basta raga, non ho spammato i comandi in chat, ma che è? Sono brutti tutti questi comandi in chat con i blocchi Però quanto content, vero? È vero, con tutto il content Io ho fatto del grande content, ragazzi, non chappiamo Cioè io sono stato un grande streamer, eh Io sono stato un grande streamer Cioè nessuno come il gabrone Nessuno come il gabrone Nessuno come il side, alziamo in mezzo Madonna bro, che puntata pazza Ma che il saldo è super flughe, stai tranquillo bro Eh ma ci devi dare quel cazzo di tristo Quella cazzo di proprio perfetta fra Un 3 e un 10 Dacci quel tristo di tem per ride Bello Bello, bello, bello Dai col 6 bro Perché non stai, dio porco che sballava Bro Ma di che cazzo stiamo parlando, fra? Poi dio che mano, bro Ma che cazzo dici? Ma che cazzo dici? Non deve pushare adesso No, che infame, bro Va bene però, minchia come si risale, fra Mamma mia E poi mia madre mi diceva di non fare il coglione su Twitch Di non streamare Mamma, tu non hai capito un cazzo, mamma Tu non hai capito un cazzo, mamma Io non avevo, se ero fatto quello che fa mio padre Con tu, cioè Senza di sminuire quello che fa mio padre Anzi Devi darmi quel 9 Sono contento È il gatto wave, fra È il gatto wave, fra Non so, non ho pari d'idea Cos'è il gatto wave? Head sponsor, gatto wave Ma che è? Che è queste periferiche, fra porco Eh no, ma funziona, lascia stare Una roba Cos'è? Ma ha dato un 9 Ho fatto sballare Ma che cazzo sta combinando questo? Che cazzo sta a fa? Bravo Cuzzolo Bravo Cuzzolo Bravo Cuzzolo Bravo Cuzzolo L'ha fatto bene L'ha fatto bene Let's go Ha fatto bene Cuzzolino Bravo Porco di Dio Cazzo bro Era lì di fianco, eh Circe 142 4-2 Il 4-2 Era un 7 A un 10 Cazzo era lì, eh Peccato bro Bocconi che l'ha preso Chi? Guarda lì a sinistra Solo uno l'ha preso Gian l'ha preso E ha vinto 1.200 Vuol dire che c'era tipo 2.50 Solo pro bro 2 Solido Solido Cazzo Solido Cazzo Solidissimo Cazzo Solidissimo Cazzo Again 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 Ragazzi Ho trovato Chi sono i moni Di moni Gasco Un ragazzo Che ha donato Prima in chat Facciamo due Da 500 Insieme Madonna Doppia postazione Porco Diaz Ragazzi Un spammetto Di puntini Rigoroso Vi chiedo Per favore Un spammetto Di puntini Rigoroso Spammettino Rigoroso Di puntini Ragazzi Spammettino Rigoroso Di puntini Va bene Pro E quando sono belli Dai cucciola Dai cucciolina Maronna Un pen Un accio Bello Bello Non far cazzate Dammi pure quel venti Dammi pure quel venti Non permetterti Let's go Let's go Mamma mia Non far cazzate Ah sickman Ha smertato Sbitte Ah ragazzi Che cazzo Ci posso fare Ma Sti cazzi Dai Promoviamo la pace Era in maratona Era in maratona E tornato Ed era nudo Non si era reso conto Che non era in maratona Non aveva staccato la live Era andato a farsi la doccia E tornato Ed era nudo E' bello che è tornato E' tornato in stream Era nudo Ma con la mano sopra il pacco Non so per quale motivo E vabbè Grazie Tommy Boyko Gibo merda Gibo merda Sempre Gibo merda Grazie per i quattro mesi Tommy E' in verticale mi sa questa Dai la come si esce dalla gelosia ossessiva Aiutami Lavorando sulla tua autostima E' la gelosia eccessiva Non è altro che un problema di autostima Cioè si teme che il partner Vada con qualcuno Quindi tu hai una batta autostima Dalila Oh Funguro Sto gelosostima Ma io sono in un pozzo bro Non gioco più un euro bro Guarda qua Dai no blackjack Cucciola Non così alla prima Ok carta Dammi un pen Dammi un pen Andiamo a 21 Un 4 Aiuto bro Carta di nuovo Grazie Il Ferraflow per il Prime Eh peccato bro Aveva faccio la 19 Tanto questa Buono Buono ma mi schiavo questo sta grattando il culo il tuo amico da 12 50 ma mi schiavo un scriso di questo ok, vorrei aspettare un paio di secondi per te scrisi ok, avete scriso? ok, 100x vs 3 mi schiavo il blu buono, buono buono all those youtubers hold on, mi faccio una faccia yes man line sim